Ben ritrovati a tutti e buongiorno qui da Radio Rossonera, è un piccolo editoriale di venerdì 23 febbraio del 2024. Buona giornata a tutti, post giornata successiva al passaggio del turno del Milan con sconfitta. Perde a Rennes, ma avendo vinto l'andata con 3 gol di scarto si qualifica nonostante il 3-2 di ieri sera. Sarà un concentrato di editoriale, visto che insomma non è quello classico del lunedì, magari faremo esattamente una metà di quello che è la durata classica dell'editoriale, ma dovevano esserci le più classiche delle pagelle, però in una partita dove il Milan non ha visto grandissimi up and down di prestazioni, non mi sembrava il caso di fare delle pagelle dai 5, 5 e mezzo ai 6, forse 6 più, 6 e mezzo per qualcuno. E quindi un piccolo editoriale di quello che è stato ieri. Nel mentre mi rivolgo ancora una volta ai pigri. Cari miei pigri, ho visto che qualcuno di voi ha messo l'iscrizione al canale, quindi grazie mille a tutti quelli che l'hanno fatto. Oppure quando arrivate alla fine, e tanto so che tanti di voi non arrivano alla fine, come tutti noi che guardiamo i prodotti di YouTube, arrivate se volete dove volete arrivare, poi comunque quando uscite mettete l'iscrizione al canale se non siete iscritti, oppure lasciate il like, che come vi ricordo è la nostra moneta di scambio. Piccolo editoriale, piccolo sommario, e quindi bene ma non benissimo, piccola analisi veloce della partita di ieri sera, piccola analisi sul momento in generale della nostra fase difensiva nel punto numero 2, punto numero 3 sul futuro, e poi due chiacchiere anche sui singoli, perché insomma parleremo tanto magari della nostra fase difensiva, della nostra sistemazione in campo, di come atteggiamo le partite, quindi la guida tecnica, ma anche i giocatori, ma anche di qualche singolo, dovremo sicuramente parlare. Allora, partiamo subito con l'analisi di ieri sera. Milan non ha fatto una buona partita, ha fatto una partita, tra l'altro anche penso abbastanza dispendiosa per quanto riguarda i chilometri percorsi ad alta intensità, cioè un conto è se li percorri a un'intensità relativa, un conto se sei costretto a coprire 60-70 metri di campo e quindi la tua squadra è costretta ad andare su e giù per il campo anche a volte ad alta velocità per riuscire o a ripartire forte o a tornare bene, e quindi c'è stato un po' di dispendio fisico. A me personalmente non è piaciuto granché l'approccio tattico del Milan, un Milan che a forza dei 3 gol e si è messo in campo quasi inconsapevolmente del vantaggio, che per certi versi può essere anche qualcosa di corretto. Dall'altro hai accettato di scendere sul campo di battaglia dell'avversario. L'avversario aveva soltanto un modo per provare a ribaltare una qualificazione quasi chiusa, cioè buttandola sul grande ritmo, sul farti paura da subito facendo gol, su creando occasioni che potevano essere pericolose, sul produrre del volume, anche magari non di grandi occasioni, ma produrre gioco, anche tralasciando magari la fase difensiva, come in realtà è stato. Il Milan ha avuto tantissime occasioni per segnare, ma potenziali, perché non ha calciato tantissimo, più potenziali che altro. Però siamo andati un po' alla ricerca noi di questo scontro sullo stesso campo di battaglia. Non mi è piaciuto troppo Bennacer in tre quarti, non mi sono piaciute altre situazioni, ma tant'è. Il Milan anche ieri ha giocato quasi come se fosse solo 0-0, quindi a provare a fare un gol più dell'avversario. Ha pagato perché ha vinto all'andata, non ha pagato per la singola partita. E qui vado subito sul secondo punto. Insomma, due conti rapidi: il Milan ha già subito in stagione 45 gol in 35 partite stagionali, tra le 25 del campionato, le 6 di Champions League, le 2 di Europa League e le 2 di Coppa Italia. Ha già subito 45 gol, che sono veramente una enormità. Dovessi andare avanti così, lasciamo perdere, la media è incredibile. 24,90, che è l'altro dato, sono i tiri in porta, tiri, scusate, totali concessi alla Rennes ieri.
che è vero non ha calciato benissimo, ma ha toccato veramente tante volte la palla all'interno della nostra area di rigore. Insomma, a me questa partita costante che è un po' Ascot, è un po' Wimbledon, un po' quindi ippodromo e un po' campo da tennis, faccio un po' fatica a digerirla, ma non tanto perché siamo dei sommelier del risultato, quello no. Vediamo che non è che tutte le squadre giocano in maniera perfetta, però continuo a pensare che questa squadra non sia granché allenata in maniera corretta. Questo è un pensiero mio personale. Il Milan comunque passa il turno, vedremo tra poche ore alle 12 chi avrà pescato nell'urna tra le altre 7 squadre che possono essere pescate. Se le affrontiamo così, 3 di queste il rischio è che ti mandino a casa, cioè Brighton, Bayer Leverkusen e Liverpool. Le altre, essendo inferiori, cioè Villarreal, Glasgow Rangers, Slavia e me ne manca una, e West Ham, forse anche giocando così te la puoi cavare, però 3 su 7 no, quindi bisogna sicuramente registrare qualcosa perché però do i numeri in tutti i sensi: 2, 2, 2, 0, 4, 3 sono i gol presi nelle ultime 6 partite. Se non faccio male i conti sono 2, 4, 6 e 4, 10 e 3, 13. Il Milan ha preso 13 gol in 6 partite, cioè la media di oltre 2 gol a partita. I rigori o non rigori, lo so, ieri sono stati 2 rigori, uno forse anche un po' generoso, anche col Monza c'è stato un rigore, e però se ne prendi 13 in 6 partite, onestamente le chiacchiere sono un po' a zero. Anche perché in tutto ciò i nostri difensori centrali, tolto forse la prestazione non positiva di Malik a Monza, solitamente se la cavicchiano sempre tra il bene e il molto bene, quindi non è nemmeno da dire che i nostri centrali di riserva in questo momento ci stanno facendo pagare lo scotto del fatto che loro sono appunto le riserve e i titolari sono fuori. È un grosso problema di fase difensiva che viene curata molto poco, cioè, mi sembra anche onesto da dire in questo momento. Anche sul pensiero riguardo appunto la guida tecnica, perché in settimana ho visto anche dei colleghi, e quindi non sto commentando il fatto che loro abbiano dato la notizia, assolutamente, non commento il fatto che sia giusta o sbagliata la notizia. La notizia in sé però era l'idea del Milan è quella di vedere come sarà il percorso in Europa League per valutare l'operato di Pioli e quindi capire se confermare o non confermare l'allenatore. Anche sul pensiero mi lascia quantomeno dei dubbi. Lo prendo per buono, lo vorrei non prendere per buono perché spero che sia una notizia che hanno travisato i colleghi, ma siccome l'hanno data e non credo che l'abbiano completamente travisata, anche sul pensiero di valutare un allenatore, se arriva o meno in semifinale va alla finale di Europa League, dopo quello che si è fatto nell'ultimo anno e mezzo, scusate se lo dico, rivela un po' di incompetenza, un po' tanta incompetenza da parte di chi questa valutazione in questo momento sta facendo così in modo molto superficiale, basandosi semplicemente sul mero risultato, cioè riuscire a aggrapparsi all'ultimo obiettivo rimasto, cioè l'Europa League, dopo essere stati eliminati dalla Champions, l'anno scorso quinti in campionato, quest'anno fuori dalla lotta a novembre, i 45 gol in 35, eccetera, eccetera, infortuni su infortuni, eccetera. Vabbè, lo conosciamo il nostro percorso. Andiamo avanti. Spero che si sbaglino e spero che decida Zlatan. Si può fare di più. Che dire, anche i singoli ogni tanto qualcosa ci stanno lasciando giù, è inutile negarlo. Non ne faccio una questione di giudizio sulle qualità, come ho sempre detto, una partita 2, 3, un mese si può sbagliare anche 2 mesi in una stagione senza che si vada a intaccare completamente il giudizio di un giocatore. L'abbiamo visto l'anno scorso, ad esempio, con Tomori, che è andato incontro quasi a una stagione intera sfortunata, e quest'anno invece era praticamente il migliore, o quasi, così come è stato per Maignan in alcune partite ultime, come per Leao saltuariamente a luce e ombre in questa stagione.
Teo nella prima parte, adesso invece è quasi sempre uno dei migliori, eccetera, eccetera, eccetera. È vero che qualche singolo ogni tanto sta un po' marcando visita. Bisognerebbe capire se è un motivo legato al fatto che è un singolo e quindi gioca male, punto, oppure all'interno di un sistema che non lo sta facendo rendere particolarmente bene. Questo ce lo dirà il futuro, non lo posso sapere. Quello che mi fa un pochino male al cuore è vedere il Milan che per me ha qualcosina in più da poter dimostrare, regalare ai propri tifosi e che invece sta regalando ai propri tifosi il minimo indispensabile per poter essere ancora appena sopra la linea di galleggiamento della stagione e che si poteva fare sicuramente di più. È un po' già al 23 di febbraio di gusto, di rammarico in bocca, io un pochino già ce l'ho. Poi pensiero quantomeno personale. Io sono arrivato in chiusura di questo velocissimo editoriale. Vi ridò appuntamento alle 10 con Mattino Milan, alle 13 Lancia, alle 16 Ciappelle Rossonere e poi dopodomani con il post partita di Milan-Atalanta con tutte le clip e vari appuntamenti del weekend. Grazie a tutti, lasciate like se siete arrivati fino adesso oppure semplicemente ciao e ci rivediamo alla prossima.